100, sinistra 5, 30, destra 5 taglia, sinistra 4 taglia, in destra 4 più taglia, apre, 20, sinistra 6, oh che esageriamo, 30, destra 4 non tagliare, 20, sinistra 3 taglia destra 6 taglia, sinistra 6, 30, destra 3 non tagliare, in sinistra 4 non tagliare, 100 avvallamento, destra 4 indosso, non tagliare pela, sinistra 5, 50, accenno destro, in sinistra 6 30, occhio buco, in destra 6, in sinistra 5 meno, non tagliare, sinistra 5 meno, non tagliare, destra 5 taglia, 50, destra 5, 50, dosso in sinistra 4 più, non tagliare, 70, 50, destra 5 più, sinistra 6, 150, chicane entrata sinistra, chicane entrata sinistra, 100, sinistra 6, stai a sinistra, in destra 5 taglia, 5 taglia, in destra 6, in destra 6, 30, sinistra 6, 50, accenno destro, 50, sinistra 4 più, taglia, 4 più, taglia, 100, sinistra 5, in destra 5 taglia, 50, sinistra 5 lunga, sinistra 5 lunga, in molla, sinistra 2, 5 lunga, in molla, sinistra 2, occhio, occhio, non esageriamo, eh, scappato a trasporto, in destra 5, due tempi, in sinistra 5, 50, destra 2, destra 2, in sinistra 5, in destra 5 meno, sinistra 4 più, sinistra 4, 100, accenno destro, in sinistra 3, chiude dopo, non tagliare, 3 chiude dopo, non tagliare, in destra 4 più, 50, sinistra 4, in destra 4, lunga taglia, 4 in destra 4, lunga taglia, lunga taglia, in sinistra 4 meno, 4 meno, sinistra 5, 20, destra 5, in sinistra 5, 30, ritarda un po', destra 4 più, 100, avvallamento, destra 4 meno, non tagliare, 4 meno, non tagliare, in sinistra 5 lunga, 50, destra 6, non esageriamo, destra 6, 100, destra 5 non tagliare, 5 non tagliare, 150, destra 6, 100, avvallamenti, 50, attenzione, molla, molla, dosso in sinistra 3, taglia, attenzione, molla, molla, dosso in sinistra 3, taglia, 80, destra 2, 2, in sinistra 4, apre, 100, sinistra 4, apre, in destra 6, taglia, occhio in queste qua, 6 taglia, 50, destra 5 meno, taglia, 5 meno, taglia, 30, destra 6, 50, alla frana, molla, sinistra 4, occhio scivola, 150, sinistra 6, 150, stop, 5 e 0,